buongiorno ecco qua guardate che splendore un po diverso dal nostro scenario solito stamattina direzione sarchitto e poi forse bosa vediamo vediamo sicuramente quando sono a bosa devo andare anche a sindia e ci andremo in questi giorni vediamo come come ci organizziamo ciao a dopo eccoci andiamo andiamo belle queste palme sembra ad essere chissà dove siamo più o meno chissà dove siamo veramente chissà dove ragazzi ridendo e scherzando siamo arrivati a sarchitto c'è sempre vento come ormai da tre o quattro giorni però voglio provare comunque col drone a vedere se esce qualcosa di bello poi se non lo vedete vuol dire che l'abbiamo perso in acqua noi siamo arrivati dietro quel cioè quello l'abbiamo visto passandoci in macchina via proviamo arrivare lì sopra vediamo com'è si è aperto sempre vento ormai mi sono incappato che devo farci passare il drone di mezzo quindi vedrai ci si prova per lo meno è bellissimo da vedere che cosa di qui vai sotto quando esci lo firi sui torri dal sopra si potrebbe provare dire da fare eh vai ci si prova e se si perde vedranno il tuffo si registra mentre si tuffa i feel like no one takes accountability they want the credibility convincingly unwilling to put in the f*** hours it takes to get some power don't be f***ing sour take a cold shower scream until you're louder work until you're prouder troppo vento troppo troppo vento una volta entrati dentro proprio all'inizio della grotta me lo mandava fuori non c'era verso cioè lì dentro si accumula una velocità di vento allucinante ci abbiamo provato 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 Dopo il vento hanno dichiarato pista bagnata, ha iniziato a piovere. Piove, ma tu schizzi eh, però ora vi faccio vedere che siamo sotto un nuvolone. Ci sta eh, un po' d'acqua, ci sta. La terra ha sempre bisogno di un po' d'acqua. E poi sembra proprio qua sopra il nuvolone, sembra quella di fantozzi. E' nero. Vabbè, almeno ci sciacqua un po' la macchina eh. Era così polverosa che non c'era più neanche una scritta. Oh ma sono grossi eh? Una meraviglia. Cos'è? Una tromba d'aria là? Penso proprio di sia. Guarda. Ferma un po'. Ma quella è una tromba d'aria veramente, è laggiù. Sì. Vediamo se si riesce a allargare ma si sgrana troppo. Quella laggiù, rossa. qua. Eh, cammina anche, guardala. Oh. Si sta andando a Sindia. Paese di Franco, di Davide. E quella sì, sembrava eh. Sembrava tutta. Diciamo che noi siamo partiti da Sarchitto per venire a Sindia e la strada è bellissima perché è tutta così ma c'è un sacco di animali. Pieno di nuraghi, tutti questi muretti a secco, una gran bellezza. Allora, abbiamo fatto un piccolo giro con la macchina passando da Sindia. Ora salutiamo il paese di Franco e andiamo verso Pozzo Maggiore. Pozzo Maggiore. Via. Questa è forse una cosa. Con tutte queste casette colorate. Andiamo a vedere. Andiamo a vedere. Bello. Buono. Buono. Gente, siamo arrivati a Bosa. Adesso vi portiamo a vedere le vie interne perché è veramente bella. Merita. Buono. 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 Parker Park. Buono. Promotiva P interessante. Buon futuro. Buono. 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 Ma che c'è il bannone, mettici, guarda là, incastrati, c'è già un furgone laggiù, incastrato. Questa è tutta un'area dove uno accede e può campeggiare, diciamo un po' così. Fico, eh, però qua. Fico, eh. Ciao ragazzi. Noi si chiude un po' sempre alla stessa maniera, no? Con dei tramonti, ma questi ci sono. Ci sono dei tramonti che fa buono. Poi stasera siamo in questo posto e non lo so, sembrava essere roccia calcare. Non lo so, devo capire bene dove stiamo, perché ci siamo infilati giù. Adesso ve lo faccio vedere veloce e poi vi faccio vedere, vi faccio vedere questo tramonto che merita. Comunque ora ci siamo lavati con il doccino freddo, però qui è sempre caldo, si sta bene. E niente, ora Teddy ha appena finito di mangiare. Vanno a farsi un giro. E niente, io preparo un letto. Lo prepariamo da mangiare. Poi la sera. Intanto ci godiamo questo tramonto insieme a voi. Ciao. Ado mani. Ado mani. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of s*** come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning Are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility. Convincingly unwilling to put in the f***ing hours. It takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters. They're just y'all downers. I swear to God, they'll let me down.